Vai, vai, vai! Tutte e due insieme, vai! Nooo, quello... Eh, il suo è me... Guarda, guarda William come dorme! Vai Gigio, vai, vai, vai! Aspetta, vediamo Cinzia cosa riesce a fare... Vai, vai, lascia! Vai, vai, lascia! Vai, lascia! Vai, lascia! Vai, lascia! Vai, lascia! Vai, lascia! Fai i video a Willy che dorme! Viva Napoli! Dove sta Ellie? Luca dove sei stato? Prima prendo le patate Le patate della Ellie, perché lei piace la patata della Ellie È una patata speciale senza pelo e gialla Una patata senza pelo Una patata gialla Mi hai fatto imprompire Grazie patatino Questa è tua e quella che avanzi è per la Ellie